Αφήσέ με να έρθω μαζί σου. Όταν έχει φεγγάρι, μεγαλώνουν οι σκιές μες στο σπίτι. Αόρατα χέρια τραβούν τις κουρτίνες. Ένα δάχτυλο αχνό γράφει στη σκόνη του πιάνου λησμονημένα λόγια. Δεν θέλω να τα ακούσω, σώπα. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Λίγο πιο κάτω, ως τη μάντρα του τουβλάντικου, ως εκεί που στρίβει ο δρόμος και φαίνεται η πολιτεία, τσιμεντένια και αέρινη, ασβεστομένη με φεγγαρόφωτο. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Θα καθίσουμε λίγο στο πεζούλι, πάνω στο ύψωμα, και όπως θα μας φυσάει ο ανοιξιάτικος αέρας, μπορεί να φανταστούμε κιόλας πως θα πετάξουμε. Δεν έχει σημασία αν φεύγεις ή αν γυρίζεις. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Το ξέρω πως ο καθένας μονάχος πορεύεται στον έρωτα. Μονάχος στη δόξα και στο θάνατο. Το ξέρω. Το δοκίμασαν. Δεν ωφελεί. Άφησέ με να έρθω μαζί σου. Sì, sì, sono io. Siediti un po'. Non viene più nessuno. Sto quasi per scordarmi le parole. E del resto non servono. Credo si avvicini l'estate e si muovono diversamente le tende. Vogliono dire qualcosa. Sciocchezze. Una di esse è già uscita fuori dalla finestra, tira, vuol rompere gli anelli, fuggire sugli alberi, forse cerca addirittura di trascinare altrove tutta la casa, ma la casa resiste con tutti i suoi angoli, e insieme ad essa anch'io, e questa mia resistenza inconcepibile, involontaria e stranea. È la sola cosa che ho, ed è la mia paura. E tu come stai? Sei sempre nell'esercito? Abbi cura di te, non darti troppa pena per eroismi, gradi e glorie, che te ne fai? Ce l'hai ancora quello scudo su cui avevi inciso il mio volto? Com'eri buffo, con l'elmo alto dal lungo cimiero, così giovane, così riservato, come se avessi nascosto il tuo bel viso dietro le zampe posteriori di un cavallo, la cui coda pendeva fino in fondo sulla tua schiena nuda. Non adirarti. È ormai trascorso il tempo delle rivalità. Si sono inaridite le passioni. A poco le cose hanno perso senso, si sono svuotate. D'altronde, ebbero mai senso alcuno? Flaccide vuote noi le riempivamo di paglia e crusca perché assumessero forme, consistenza, solidità e fermezza. I tavoli, le sedie, i letti su cui giacevamo, le parole sempre vuote, come borse di tela, come sacchi dei mercanti. Già dall'esterno ne indovini il contenuto. Patate o cipolle, grano o grano turco, mandorle o farina. A volte il sacco si impiglia in un chiodo della scala, o nel gancio di un'ancora giù al porto. Si buca, la farina si versa. Un fiume senza senso. Il sacco si vuota. La farina la raccolgono i poveri ammanciate per farci qualche focaccia o una farinata. Il sacco si affloscia. Qualcuno lo solleva per gli angoli inferiori, lo scuote in aria. Una nube di polvere bianca lo avvolge. Gli si imbiancano i capelli, gli si imbiancano soprattutto le sopracciglia. Gli altri lo guardano, non capiscono niente. Aspettano che lui apra la bocca, che parli. Lui non parla.
piega in quattro il sacco e se ne va, così, bianco, inesplicabile, senza una parola. Nessun senso dunque le cose e gli eventi, così come le parole. Benché con esse denominiamo la meno peggio ciò che ci manca o ciò che non abbiamo mai visto. Le cose immateriali, come le chiamiamo, le cose eterne. Che triste storia. Dare un nome o un'ombra, proferirla durante la notte a letto, con le lenzuola alzato fino al collo, e ascoltandola illuderci gli stolti che possediamo la sostanza, che essa ci appartiene, e ci aggrappiamo al mondo. Ora dimentico i nomi più familiari o li confondo tra di loro. Paride, Menelao, Achille, Proteo, Teoclimeno, Teucro, Castore e Polluce, i miei fratelli moralisti. Loro credo divennero stelle, così dicono, e guidano le navi. Teseo, Pirito, Andromaca, Cassandra, Agamennone. Suoni, soltanto suoni, privi di rappresentazione, privi della loro immagine, tracciata sopra un vetro, sopra uno specchio di metallo, o sui bassi fondali, sulla spiaggia, come quella volta, un giorno calmo e assolato, con molti alberi di navi, quando la battaglia si era placata e lo strofinio delle corde bagnate sulle puleggie teneva il mondo in alto come il nodo d'un singhiozzo arrestato in una gola di cristallo. E lo vedevi il nodo scintillare, tremare, senza riuscire a farsi grido. Ed improvviso tutto il paesaggio, con le navi, i marinai, i carri, sprofondava nella luce e nell'anonimato. Un naufragio diverso adesso, più profondo, più oscuro. Da lì salgono di tanto in tanto certi suoni, quando battevano i martelli sul legno, inchiodando una nuova trirema nel piccolo cantiere navale, quando passava una grande quadriga sull'acciottolato, prolungando su un altro ritmo i battiti dell'orologio della cattedrale, quasi che le ore fossero assai più di 12 e i cavalli girassero dentro all'orologio fino ad essere stanchi. O quella notte che due bei giovani cantavano sotto le mie finestre una canzone dedicata a me senza parole. Uno era cieco da un occhio e l'altro aveva una grossa fibbia sulla cintura, brillava al chiar di luna. Ora non mi vengono più da sole le parole, le cerco come se traducessi da una lingua che non conosco, e tuttavia traduco. Tra le parole o dentro le parole stesse restano buchi profondi. Io guardo attraverso questi buchi come se guardassi attraverso i nodi estirpati dalle assi di una porta sbarrata, inchiodata da secoli. Non vedo niente. Non più parole e nomi, distinguo soltanto certi suoni. E intanto l'idea di una congiura silenziosa aleggia addensata ad un livello superiore, quasi ponderabile, al punto che senti il solco delle rughe di fianco alle labbra farsi più profondo proprio a causa di questo intruso che prende il tuo posto, trasformando in intruso te qui, sul tuo letto, nella tua stanza. Oh, questo esilio dentro i nostri stessi abiti che invecchiano, dentro la nostra stessa pelle che avvizzisce,
mentre le nostre dita non riescono più a stringere, a reggere intorno al nostro corpo nemmeno la coperta, che si solleva da sola, si disfa, scompare, lasciandoti scoperto di fronte al vuoto. Scese intanto dal cielo ambasciatrice Iri, ad Elena dalle bianche braccia. Trovolla che tessea a doppia trama una splendente e larga tela, e su quella istoriando andava le fatiche che molte a sua cagione soffriano i teucri e i loricati achei. La diva innanzi le si fece e disse: «Sorgi, sposa diletta, a veder vieni dei troiani e dei greci un ammirando spettacolo improvviso, e sì che dianzi di sangue ingordi lagrimosa guerra si fean nel campo, or fatto han tregua, e queti seggonsi, e curvi sugli scudi, in mezzo alle lunghe lor picche al suol confitte». Paride frattanto e Menelao, per te con l'asta in singolar certame combatteranno, e tu verrai chiamata del prode vincitor, cara consorte. Con questo ragionar la dea le mise subito nel cor dolce desio. Subito nel cor dolce desio del primiero marito e della patria e dei parenti, ond'ella in bianco velo prestamente ravvolta e di segrete tenere stille rugiadue. In questa casa il vento si è fatto impetuoso e inesplicabile, forse per la presenza così naturale dei morti. Una tenda si scosta, non si vede nessuno, eppure c'è. La vecchia chitarra appesa al muro, dimenticata da anni, le corde arrugginite, comincia a tremare come trema il mento di una vecchia per il freddo o la paura. Una sigaretta brucia da sola nel posacenere con brevi intermittenze. Chi ve l'ha messa si trova in un'altra stanza, ha l'aspetto un po' goffo e voltato di spalle, guarda verso il muro, forse una ragnatela, una macchia di umidità, così verso il muro, perché non si noti l'incavo oscuro sotto gli zigomi sporgenti. I morti non ci danno più pena ormai, ed è strano, non è vero? Non tanto per loro quanto per noi, questa loro neutrale familiarità nei confronti di uno spazio che li ha respinti e per cui non contribuiscono più né alle spese di manutenzione né all'ansia per il suo sfacelo, loro realizzati e immutabili. Solo appena un po' più grandi. È questo che ci sorprende a volte. L'ipertrofia dell'immutabile e la silenziosa autonomia dei morti. Per niente altera, non si adoperano per importi il loro ricordo, per piacerti. Le donne lasciano che il loro ventre si afflosci, che le calze cadano alle caviglie. Qualcuno arriva dal corridoio, è altissimo, batte la fronte sullo stipite, non fa nessuna smorfia, né si è sentito il colpo. Sì, anche i morti, insensati quanto noi, sono più tranquilli. Non so perché restino qua dentro, senza la compassione di nessuno. Non so che cosa vogliano, perché si aggirano per le stanze, vestiti della festa, con le scarpe buone, lustrate e lisce. Occupano posto, si sdraiano dove capita, sulle due sedie a dondolo, sul pavimento, in bagno. Si scordano il rubinetto che gocciola, si scordano le saponette profumate che si squagliano nell'acqua. Le domestiche
passando in mezzo a loro e spazzando con la grande scopa, non ne avvertono la presenza. Soltanto a volte il riso di un'ancella appare un po' forzato, non fugge dalla finestra, non vola in alto, come un uccello legato per una zampa ad uno spago che qualcuno trattiene in basso. E allora le ancelle si infuriano con me, senza ragione. Gettano la scopa qui in mezzo alla mia stanza, se ne vanno in cucina. Sento che preparano grandi bricchi di caffè, rovesciano lo zucchero per terra, lo zucchero scricchiola sotto le scarpe. L'odore del caffè attraversa il corridoio, inonda la casa, si riflette sullo specchio come un viso bruno, sciocco, impudente, dei ciuffi spettinati con due orecchini azzurri falsi, alita sullo specchio, appanna il vetro. Sento la mia lingua frugare in bocca, sento che ho ancora saliva. Un caffè anche per me, grido alle ancelle. Un caffè, chiedo solo un caffè, nient'altro. Quelle fingono di non sentire, grido un'altra volta e un'altra ancora, senza collera o amarezza. Non rispondono, le sento bere il caffè nelle mie tazzine di porcellana con il bordo dorato e gli esili fiorellini viola. Taccio e guardo quella scopa gettata sul pavimento, come il cadavere irrigidito di quel garzone dell'ortolano alto e magro che molti anni fa mi mostrava dall'inferriata del giardino il suo grosso fallo. Oh sì, talvolta rido e sento il mio riso rauco che sale non già dal petto, ma da molto più in basso, dai piedi, più in basso ancora, dalle viscere della terra. E rido! Com'era tutto senza senso, senza scopo, durata né sostanza. Ricchezze, guerre, gloria, invidie, gioielli e la mia stessa bellezza. Che stupide leggende, cigni e troia, amori e gesta. Li incontrai di nuovo durante i banchetti funebri e notturni, i miei vecchi amanti, con le barbe bianche, i capelli bianchi, i ventri ingrossati, quasi fossero già gravidi della loro morte. Io, come sai, conservavo ancora l'antica bellezza, quasi per miracolo, ma anche grazie alle tinture, alle erbe, alle pomate, ai succhi di limone, di cetriolo. Mi spaventava soltanto vedere sui loro volti scorrere anche i miei anni, e allora contraevo i muscoli del ventre, contraevo con un sorriso affettato le guance, come se puntellassi con una trave sottile due muri prossimi a crollare, e così reclusa, serrata, tesa, che stanchezza, mio Dio, serrata in ogni istante, persino durante il sonno, come in un'armatura gelida, o il corpo intero dentro un busto di legno, come in un mio cavallo di Troia, ingannevole, stretto, conoscendo ormai la vanità dell'inganno e dell'illusione, la vanità della fama, la vanità e la precarietà di ogni vittoria. Pochi mesi or sono, con la scomparsa di mio marito, mesi o anni, abbandonai per sempre il mio cavallo di Troia giù nella stalla con i suoi vecchi ronzini, che vi passeggino dentro ragni e scorpioni. Non tingo più i capelli, grossi nei mi sono spuntati sul viso, grossi peli intorno alla bocca. Li tocco, non mi guardo allo specchio, peli ispidi, lunghi, come se qualcun altro si fosse installato dentro di me, un uomo sfrontato, malevolo, la cui barba spunta dalla mia pelle. Lo lascio stare, che cos'altro? Temo che se lo cacciassi mi trascinerebbe con sé. Delle porte scee giunse Elena tosto alla torre, ove seduto Priamo si stava, e con lui
del popol signori che dell'armi per vecchiezza deposto avean l'affanno, ma tutti egregi dicitor, sembianti alle cicale che agli arbusti appese dell'arguto lor canto empion la selva. Come vider venire alla lor volta la bellissima donna, i vecchion gravi alla torre seduti con sommessa voce tra lor venian dicendo: in vero biasmare i teucri negli Achei si denno se per costei si dioturne dure sopportano fatiche. Essa all'aspetto veracemente è dea, ma tale ancora via per mar se ne torni e in nostro danno più non si resti né dei nostri figli, dissero. E Priamo la chiamò per nome: vieni Elena, vien qui figlia di Letto. No, no, non andartene, rimani ancora un poco. È tanto tempo che non parlo. Non viene più nessuno a trovarmi. Hanno avuto tutti fretta di andarsene. Gliel'ho letto negli occhi. Avevano tutti fretta che io morissi. Non scorre il tempo. Le ancelle mi odiano. Di notte sento che mi aprono i cassetti. Mi portano via le trine, i gioielli, i talenti d'oro. Pazienza, pazienza, mi dico, pazienza. E anche questo è come un'infima vittoria. Mentre loro leggono le vecchie lettere dei miei ammiratori o le poesie dedicatemi dei grandi poeti, le leggono con un'enfasi ridicola e con molti errori di pronuncia, di metrica, di accento, di scansione. Le guardo tranquilla. Altre volte, con la mia matita nera per gli occhi, disegnano grossi baffi sulle mie statue, gli mettono in testa un vecchissimo elmo o un vaso da notte. Le guardo tranquilla, questo le manda in bestia. Un giorno che stavo un po' meglio, le pregai di truccarmi nuovamente il viso. Me lo truccarono, chiesi uno specchio, me l'avevano dipinto di verde con la bocca nera. Grazie, dissi loro, come se non avessi notato nulla di strano. Ridevo. Una di loro si spogliò completamente davanti a me, indossò i miei pepli dorati e così, con quei grossi piedi nudi, cominciò a ballare. Saltò sul tavolo, sfrenata, ballava, ballava, si inchinava, tentando di imitare i miei movimenti di un tempo. In alto, sulla coscia, aveva il segno di un morso inferto, dei denti forti e irregolari di un uomo. Io le guardavo come se fossi a teatro. Nessuna indignazione, né tristezza, né umiliazione. E perché cosa poi? Ripetevo solo in fondo a me stessa: un giorno morremo. E piuttosto, un giorno morrete. Ed era una vendetta certa e un timore, una consolazione. Fissava ogni cosa con una indicibile, imperturbabile chiarezza, come se i miei occhi non dipendessero più da me. Guardavo i miei stessi occhi, distanti un metro dal mio viso, come i vetri di una finestra lontana, dietro la quale qualcun altro sta ad osservare ciò che avviene in una strada ignota, con caffè chiusi, vetrine di fotografi, profumerie. E avevo la sensazione che una bella boccetta di cristallo si fosse rotta e che il profumo si fosse versato sulla vetrina polverosa. In certi istanti lo sento ancora quel profumo, ovvero lo ricordo. Ma non è strano? Gli eventi che di solito definiamo grandi si dissolvono, si estinguono. L'assassinio di Agamennone, l'uccisione di Clitennestra. Mi avevano mandato da Micene una sua bella collana fatta di piccole maschere d'oro. Non l'ho mai messa. Si dimenticano. Restano altre cose, accessorie, insignificanti. Ricordo ancora, bambina, sulle rive dell'Eurota, accanto ai tiepidi oleandri, il rumore di un albero che si scortecciava da solo. Le cortecce cadevano mollemente sull'acqua, navigavano come trireni, si allontanavano. E io aspettavo con insistenza
che una farfalla nera, striata d'arancione, si posasse su una corteccia e si stupisse nel vedersi muovere pur stando ferma. E mi divertiva il fatto che le farfalle, così esperte dell'aria, non abbiano la minima idea di viaggi sull'acqua e di remigrazione. E una farfalla venne per davvero. Quanto alle altre cose, è come se non fossero esistite. Scomparse. Argo. Atene. Sparta. Corinto. Tebe. Ombre di nomi, li pronuncio, suonano come sprofondati nell'incompiuto. È come se qualcun altro mi avesse raccontato con voce affatto in colore una sera gli avvenimenti della mia vita mentre io morivo dal sonno e dentro di me speravo che si fermasse al fine per poter chiudere gli occhi. Dormire. E mentre lui parlava, così giusto per fare qualcosa, per resistere al sonno, contavo ad una le frange del mio scialle, ritmando il conto sulla cantilena sciocca infantile di una mosca cieca, fin tanto che la ripetizione non la privava di ogni senso, ma il suono non si perde. Di notte sento le ancelle trasportare i miei grandi mobili, mi portano giù per la scala. Uno specchio, retto come una barella, riflette gli stucchi corrosi del soffitto. Un vetro urta contro le inferriate, non si è rotto. Il vecchio cappotto, sull'attaccapanni, solleva per un attimo le maniche vuote e le infila di nuovo nelle tasche. Le rotelline del canapè strisciano per terra. Avverto sul gomito la scalfittura provocata sul muro dall'angolo dell'armadio, del grande tavolo intagliato. Ma che cosa ne faranno? Addio, gli dico, meccanicamente, come se salutassi un visitatore straniero. Sempre. Davvero. Quante cose inutili, ammassate con tanta avidità, occupavano tutto lo spazio, ci impedivano di muoverci, i nostri ginocchi urtavano in ginocchi di legno, di pietra, di metallo. Oh certo, dovremo invecchiare molto, molto, prima di diventare giusti, prima di giungere a quella serena imparzialità, quel dolce distacco nei confronti e nei giudizi, quando non abbiamo altro da spartirci al di fuori di questo silenzio. Sì. Quante battaglie, eroismi, ambizioni, superbi e senza senso, sacrifici e sconfitte, e altre battaglie, per cose che ormai erano state già decise da altri in nostra assenza. E gli uomini innocenti a infilarsi le forcine negli occhi, a sbattere la testa contro il muro altissimo, ben sapendo che il muro non cede, nemmeno si fende, per consentirgli di vedere almeno da una fessura un po' di azzurro, non offuscato dalla loro ombra e dal tempo. Eppure chissà, là dove qualcuno resiste senza speranza, è forse là che inizia la storia umana, come la chiamiamo, e la bellezza dell'uomo. Tra ferri arrugginiti,
le ossa di tori e di cavalli, tra antichissimi tripodi su cui arde ancora un po' di alloro. E il fumo sale nel tramonto, sfilacciandosi come un vello d'oro. Di lor tutt'arme accinti, i due guerrieri s'appresentar nel mezzo e si guataro biechi. Al vederli stupor prese tema i Dardani e gli Achei. L'un contra l'altro, l'aste squassando al mezzo dell'arena, s'avvicinar sdegnosi. E pari de primier la lunga e grave asta vibrando, la rotella colpì del suo nemico, ma non forolla che a buona targa rintuzzò nella punta. Allor secondo, con l'asta alzata, Menelao si mosse così pregando: dammi, o padre Giove, sovra costui che m'oltraggiò primiero, dammi sovra il fellon piena vendetta, disse, e l'asta avventò, la conficcò dell'avversario nel rotondo scudo. Penetrò fulminante la ferrata punta il pavese rilucente, e tutta trapassò la corazza, lacerando la tunica sul fianco a fior di pelle. Incurvossi il troiano e il mortale colpo schivò. L'irato Atride allora trasse la spada ed erto un gran fendente gli calò ruinoso in sull'elmetto. Non resse il brando che in più pezzi infranto gli lasciò la man luda, ond'ei gemendo «Crudel Giove!» gridava, il più crudele di tutti i numi. Io mi sperai punire di questo traditor l'oltraggio, ed ecco che in pugno rabbia. La spada mi si spezza e gittai l'asta in darne senza offesa. Così fremendo addosso all'inimico con furor si disserra, alla criniera dell'elmo il piglia e tragge a tutta forza verso gli Achivi quel meschino, e l'avria strascinato e a lui gran lode venuta ne saria, ma del periglio fatta Venere accorta i nodi sciolse del legaccio e il vuoto elmetto seguì la mano del traente Atride, aggirollo l'eroe e tra le gambe lo lanciò degli Achei che festeggianti il raccolsero. Allor di porlo a morte risoluto l'Atride alto con l'asta di nuovo lo assalì, di nuovo a corsa lo scampò Citerea che agevolmente il poté come diva, lo ravvolse di molta nebbia e tra il soave olezzo dei profumati talami il depose. Rimani ancora un po'. Si è fatta sera. Il vello d'oro di cui dicevamo. Oh, il pensiero arriva in ritardo per noi donne, è quasi riposante. Gli uomini, al contrario, non smettono mai di pensare. Forse hanno paura, forse non vogliono guardare in faccia la paura, guardare la loro stanchezza, riposarsi. Vili, vanitosi, indaffarati, avanzano nel buio. I loro abiti sanno sempre del fumo di un incendio cui sono passati accanto in mezzo senza saperlo. Si sfogliano in fretta, gettano i vestiti sul pavimento, si sdraiano sul letto. Ma persino il loro corpo sa di fumo, li intorpidisce. In certi momenti, oh sì, erano belli, così nudi, arresi al sonno, rilassati, quei corpi grandi, robusti, madidi, ammorbiditi, come tumultuosi fiumi discesi dagli alti monti alla pianura calma, o simili a bambini abbandonati. Allora li amavo realmente, come se li avessi partoriti. Osservavo le loro ciglia lunghe e avrei voluto averli dentro di me per proteggerli. Dormivano
e il sonno ti impone rispetto, è così raro. Tutte cose finite, dimenticate. Non che abbia perso la memoria, ricordo ancora, solo che i ricordi non hanno più commozione, non ci commuovono, impersonali, sereni, lindi, fin nei recessi più insanguinati. Uno solo conserva ancora un'aura attorno a sé. Respira. Quella sera, circondata dalle interminabili grida dei feriti e delle imprecazioni soffocate dei vecchi e dalla loro ammirazione, nell'odore di morte generale, che in certi istanti scintillava su uno scudo, sulla punta di una lancia, sulla metopa di un tempio abbandonato o sulla ruota di un carro, salì sola sulle alte mura e passeggiai sola, completamente sola, in mezzo ai troiani e agli achei, sentendo il vento incollarmi addosso i sottili pepli, tastarmi i seni, sorreggere tutto il mio corpo vestito e denudato, così bella, intatta, proprio nell'istante in cui i miei due rivali in amore si battevano a duello e si giocava il destino di quella annosa guerra. Non vidi neppure rompersi il legaccio dell'elmo di Paride. Sì, forse vidi appena un bagliore del rame, un bagliore rotondo quando il suo avversario lo fece roteare con rabbia sul suo capo. Uno zero di luce non valeva la pena di guardare. L'esito l'avevano già fissato in anticipo le volontà degli dèi. E Paride, privo dei suoi sandali impolverati, si sarebbe presto ritrovato sul suo letto, lavato dalle mani della dea, ad aspettarmi sorridente, magari nascondendo con un cerotto rosa una immaginaria ferita sul suo fianco. Non guardai più, non udivo neanche le loro grida di guerra. Io, lassù, sulle mura, sopra le teste dei mortali, aerea, carnale, senza appartenere a nessuno, senza avere bisogno di nessuno, come se fossi tutto quanto l'amore, libera dal timore della morte e del tempo, con un fiore bianco tra i capelli, con un fiore tra i seni e un altro tra le labbra per nascondere il sorriso della libertà. Avrebbero potuto colpirmi da entrambi i lati con le frecce. Mi offrivo a bersaglio, camminando lentamente sulle mura, stagliandomi nel cielo porporino della sera. Tenevo gli occhi chiusi per agevolare un gesto di ostilità da parte loro, ben sapendo in fondo che nessuno lo avrebbe osato. Le loro mani tremavano per il bagliore della mia bellezza ed immortalità. Allora gettai i due fiori dai seni e dai capelli, l'altro lo tenevo ancora tra le labbra, li gettai ai due lati delle mura con gesto di assoluta degnazione, e gli uomini dentro e fuori le mura si gettarono l'uno sull'altro, avversari e amici, per conquistare quei fiori e offrirmeli i miei fiori. Non lo vidi, avevo aperto le braccia, mi ero sollevata sulle punte dei piedi.
Questo mi resta ancora. E forse questo rimarrà, mi dico, da qualche parte al mondo. Una libertà momentanea, immaginaria naturalmente anch'essa. Un gioco del destino e della nostra ignoranza. È proprio in quella posa, per quanto mi ricordo, che gli scultori tentarono di modellare le mie ultime statue. Si trovano ancora in giardino, entrando le avrai viste. A volte anch'io le guardo, splendono al sole. Un calore bianco sale dai loro marmi fin quassù. Mi stanco presto anche di questo. Preferisco guardare un'altra parte della strada dove due o tre bambini giocano con una palla di stracci. Una ragazza cala un paniere legato con una corda dal balcone di fronte. Rimani ancora un po'. Entra un po' di luce dalla finestra. Devono avere accesi i lampioni sulla strada. Vuoi che suoni il campanello perché ti portino qualcosa? Deve essere rimasto qualche cosa, naturalmente, se lo hanno risparmiato quelle ingorde delle ancelle. Negli ultimi tempi mi dedicavo da sola a fare confetture. Cos'altro fare? Dopo Troia, la nostra vita a Sparta era così noiosa, l'autentica provincia. Tappati tutto il giorno in casa, tra i bottini ammassati di tante guerre e i ricordi sbiaditi e importuni che ti si trascinano dietro. Nello specchio, quando ti pettini i capelli, o in cucina, provenendo dai vapori grassi della pentola. E nel gorgoglio dell'acqua che bolle, risentire certi esametri dattilici del terzo canto, mentre dal pollaio del vicino sode il canto sconnesso di un gallo. La conosci bene, la monotonia della nostra vita. Persino i giornali simili, nel formato, nello spessore, nei titoli, non li leggo nemmeno più. Di tanto in tanto bandiere sui balconi, feste nazionali, parate militari quasi caricate a molla. Soltanto la cavalleria conservava qualche cosa di improvvisato, di personale, forse grazie ai cavalli. Sollevavano nuvole di polvere, chiudevamo le finestre, dover poi stare a spolverare uno per uno vasi, scatoline, cornici, statuette di porcellana, specchi, buffet. Io non andavo più alle cerimonie. Mio marito tornava in un bagno di sudore e si gettava sul cibo, schioccando le labbra e insieme rimuginando antiche glorie uggiose e rancori sopiti. Io osservavo i bottoni del suo gilet sul punto di staccarsi. Era ingrassato molto. Una grande macchia livida gli balenava sotto il mento. Chi l'avrebbe detto? Elena, quella cui lunga caccia demmo sullo scamandro, era sugli orli del deserto, la toccai, mi parlò. Non è vero, gridava, non è vero. Non andai sulla nave azzurro Prora, piede non posi mai sulla gagliarda Troia. Altocinta, col sole nei capelli e quel suo portamento, ombre e sorrisi ovunque, sugli omeri, sui fianchi, sui ginocchi, pelle viva, e quegli occhi, con le palpebre immense, era là sulla proda di un delta, e a Troia nulla, nulla a Troia, un fantasma, volontà degli dèi. E Parite giacque con un'ombra, quasi che fosse cosa salda, e noi ci sgozzammo per Elena 10 anni, Sulla Grecia piombò grave travaglio, tanti corpi gittati nelle fauci del mare, nelle fauci della terra, e le anime consegnate alla mole come grano. I fiumi si gonfiavano tra la melma di sangue per un fluttuare di lino, una nuvola, per uno scarto di farfalla, per una piuma di cigno,
per una spoglia vuota, per un'Elena. Aveva smesso di viaggiare mio marito, non apriva più un libro. Gli ultimi anni era diventato nervosissimo, fumava ininterrottamente. Di notte passeggiava nel grande salone con quelle pantofole marroni sfondate la camicia da notte, lunga. Ogni mezzogiorno a tavola se ne veniva fuori con l'infedeltà di Clitennestra o con la giusta azione di Oreste, così come se proferisse una minaccia. Ma chi ci faceva caso? Non lo ascoltavo più. Eppure mi mancò molto quando morì. Mi mancarono soprattutto quelle sue stupide minacce, come se proprio quelle mi destinassero un posto inamovibile nel tempo, come se quelle mi impedissero di invecchiare. E allora immaginavo Ulisse, anche lui non invecchiato, con quel suo astuto berretto triangolare, tirare in lungo il suo viaggio di ritorno, l'ingegnoso, col pretesto di pericoli immaginari, mentre si abbandonava ora tra le braccia di Circe, ora tra quelle di Nausicaa, a farsi togliere dal petto le conchiglie, a farsi lavare con saponette rosa, a farsi spalmare, a farsi baciare la cicatrice sul ginocchio e a farsi spalmare d'olio. Credo sia giunto ad Itaca anche lui. Immagino l'avrà imbacuccato con le sue tele, la sgraziata e grassa Penelope. Da allora non ho più avuto un suo messaggio. Può anche darsi che gli straccino le ancelle. A che servono? Ormai. Le Simplegadi si sono trasferite altrove, in un luogo più interno, più tremende di prima. Ti schiacciano, ora ti annegano in un liquido viscido e nero. Non c'è scampo per nessuno. Ora puoi andare. Se è fatta notte, ho sonno. Poter chiudere gli occhi, dormire. Non vedere né fuori né dentro, dimenticare la paura del sonno e quella del risveglio. Non ce la faccio. Trasalisco. Ho paura di non svegliarmi più. Rimango insonne ad ascoltare le ancelle che russano nel salone, i ragni sui muri, gli scarafaggi in cucina, o i morti che respirano sbuffando profondamente come se dormissero davvero, come se si fossero acquietati. Perdo perfino i miei morti adesso. Li ho perduti. Andati. A volte, a mezzanotte passata, sode giù in strada il rumore ritmato degli zoccoli dei cavalli di una carrozza attardata che pare fare ritorno dalla funebre rappresentazione di un teatro pericolante di quartiere, con gli stucchi del soffitto staccati, con i muri scalcinati, con un immenso sipario rosso calato, stinto, ristretto dai troppi lavaggi. E dalla fessura che lascia sul fondo si intravedono i piedi scalzi del grande attrezzista o dell'elettricista, che magari sta arrotolando un bosco di carta prima di spegnere le luci. Quella fessura resta ancora illuminata, mentre giù in platea lampadari e applausi sono spenti da tempo. Nella sala leggia pesante il respiro del silenzio e il ronzio del silenzio. Sotto le sedie vuote, con le bucce dei semi di girasole
e i biglietti sgualciti, con qualche bottone, un fazzoletto con letrine, un pezzo di spago rosso. E quella scena sotto le mura di Troia, che fossi davvero ascesa al cielo lasciandomi cadere dalla bocca, a volte mi avviene ancora di provare distesa qui sul letto ad aprire le braccia, a sollevarmi sulle punte dei piedi e a camminare in aria, lasciandomi cadere dalla bocca anche il terzo fiore.